Adesso lieve panoramica sullo splendido Vesuvio Wow, bellissimo Ah, questa è bella, questa è bella Quello che c'è c'è Quello che c'è c'è, vanno a me un attimo Panoramica stupefacente sul colpo di Napoli La via Petrarca Aspetta l'uovo, borgomarinari, è tutto incaseggiato Fritto misto di lecce di tutte razze e dimensioni Bellissimo Quello che c'è c'è Andù, qui, più avanti Panoramica sempre a destra Quindi alza la volta Eh, se non dovete trombare qualcuno portatela qui sopra Che la commuovete E il successo è garantito Imparati, ecco qua, vai, vai, vai Oh, amore, un piccolo Siamo in realtà Dobra questa, vai, vai, vai Calteca bellissima non sai che possiamo fare ecco Fabrizio Quanti minuti stai? 2.36 Quanti minuti stai? Quanti minuti stai? la paia di Posillipon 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 Ok, guarda, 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 mi fermo un secondo e io.